Nella vita servono poche cose Che le poche devono essere importanti Prova le mie maliette Le uniche Benedetti con il bene Oh figo ma come fuoco solo per l'auto Quella, devi dirmi il nome Sono freddo di freddo Oh figo mago di m***a, non hai capito niente Non è il tuo, voglio sapere quello che ha distrutto nelle macchie What bro, what, what Figo ma sei tipo facciamo così, portami da lui che facciamo prima Signor Clinton mi piace vederla sempre alle prese con persone intelligenti Ogni volta, wow, incredibile Oh figo però poi quel mago è la mazzo di botte L'altro dove è finito Non lo so Franco, sono amici tuoi, io questi proprio non li conosco, tutte robe tue Cosa fa? Signor mago, dobbiamo uscire dalla porta di qua Venga Se non riesce manco a uscire dalla porta, io mi metto le mani nei capelli Signor mago c'è una po- Franco ma vedi che è un tossico sto qua dai Prima di uscire di qua che è più grande Signor mago venga qua, guardi C'è un buco, venga giù, no vabbè Franco Questo è un cretino Oh figo fosse benutoso, questo è solo un ubriacone Lasciando perdere tutte queste cose Ragazzi mi raccomando prima di cominciare un bel pollicione in su Perché senza di voi questa sera con questo mago tossico Con Frank e con tutta l'altra gang di imbecilli Non può andare avanti Quindi mi raccomando pollicione Magari se volete anche un commento qua sotto con scritto il mago E perché non iscrivetevi che fa sempre molto molto bene Adesso signor mago può Cioè io mi devo passare ragionato col mago Cioè oggi devo fare una giornata intera col mago bufomo Ma stiamo scherzando No figo è il giorno buono con lo scasso di botte Allora mago bufomo senti un po' Adesso indicami destra e sinistra e porta Mi dà la persona che pensi Un po' se sei stato a bruciare la mia macchina Anzi non pensi Deve essere stato a lei Perché sei un mago e queste cose le devi sapere Le due sui sui tossiti F*** ma qua dentro me zio sei imbecino Dai indicami sta persona e fai fretta che non ho tempo da perdere Che bella compagnia Frank tutte le volte Abbiamo una risposta da questo mago demente per favore Ha cominciato a indicare con le sue mani magiche F*** tra tutte le persone ma questo mago mi devo beccare Frank è colpa tua Il porca ora ti vuole uccidere Su Egbe lo hai offeso e Adesso ci tocca a beccarci il mago Ma non potresti buttarlo giù nel fosso Poi Frank chi se ne frega E' una macchina del cavolo Non me ne frega niente Stiamo bruciando una macchina Panino Non è che muore qualcuno F*** invece si muore da qualcuno Ma il mago dice qua dentro Il mago dice qua dentro In sta capanna Beh ci sta no? In una zona un po' malfamata Potrebbero esserci delle persone un po' particolari E no figa con lo stesso posto E' di una certa madama culberia Un'attivista della parrocchia E di cose benefiche in generale Che senso è un'attivista della parrocchia? Ma allora Franco non può essere stata lei Ma sei sicuro? No figa se il mago ha detto così sarà sicuramente lei Sta martellando Ma sei una che fa beneficenza Che aiuta i poveri e i bisognosi Non penso proprio di venga a dar fuoco alla macchina Mi sembra la cosa meno probabile Ma figa però il mago ha detto così Anche io non vorrei farla fuori Sei molto stimata lo sento Poi nel caso dovessero scoprire E non mi farebbero un culo così Allora non possiamo non ucciderla No figa me che è colpa mia E' il mago che mi ha portato qua Sei tirato è un po' foco Ma sei sicuro al 100% Perché sarà mazzo che non c'entra niente Poi sono casino Che c***o di risposta è tosta alla banana Ma sei scemo? Oh figa sei tipo io non c'entra niente Franco ma poveretta Poi magari lei ha un lato oscuro E lo sapeva solamente il mago Anche se ci credo poco Perché è più alcolizzato lui di tutti i tossici di Rosentos Non può sembrare un incidente Avranno un proiettile abitato in testa dai Oh figa spero non lo scopra nessuno Sì ma Franco prima di fare quello che dice sto mago imbecille no? Che intanto potrebbe darsi una mossa Visto che sento le sirene non è una bella cosa Non potresti anche domandarti Perché mai questa persona dovrebbe bruciare la mia auto? Ma figa non lo so saprò il mago Senti un attimo boffo Ma perché madame al curbeli avrebbe avuto interesse a bruciarmi la macchina? Sampu... Ho avuto nessuno scasso di botte Franco potresti tradurmi che io non capisco la lingua scema che parla quest'uomo Figa ma ha risposto fegato d'occhio non capisce niente Mago sei di un po' Sei veramente sicuro che sei stata lei? Oh figa mago bufomo ti metto le mani addosso Cosa vuol dire non è stata lei? Cioè ma sei scema E' idea di chi mi hai fatto ammazzare? Se dovessero scoprirla avrei un'ordine di persone pronte a linciare Oh figa se non fosse perché mi serve il maledetto mago del c***o Ti avrei già strangolato Dai attira la moto e ti tiro su No ma non se lo aspettava nessuno Cioè ti affidi un mago scemo E' normale che finiamo qui il signor mago bufomo potrebbe affogarsi nel fiume Nel lago quello che è per favore Oh figa ti conviene darmi il nome il prima possibile Anche perché quella è la quale vorrei dire il perché Quando scoprirla che è morto Franco calma tanto non sa che sei stato tu O meglio potrebbe risalire Ma giustamente chi è così scemo da sparare una persona del genere solo tu Da chi andiamo stavolta Oh figa non lo so Il mago si è messo in dirizzare tipo il navigatore Mi dice di andare a destra e a sinistra Non so dove mi porterà Quindi è tutta una sorpresa Tu viaggi con un mago potenzialmente tra i più alcolizzati di Los Santos Che ti fa uccidere le persone sbagliate Va bene così E oggi è particolare Franco ma non puoi lasciar perdere Era una macchina da 10.000 dollari ok? Non è che ci hai rimesso chissà cosa Figa ma era il numero limite Ha idea del danno covù Sì ma se tu calcoli alla fine di questa giornata Il mago ti avrà fatto come dire Sommare molti più debiti Dovuti ai disastri che ti farà fare no? Oh figa mago Mo famo vedere di non sbagliare Sennò di più Ma il mago non farebbe prima darti il nome Cioè lo saprà bene no? È un mago Cioè lui guarda la sfera di cristallo Non so dove guarda Oh figa mi sembra che guardi nel cervello della gallina Ma non mi ricordo molto meno Pure guarda direttamente in tv Sai che esperto di telecomunicazioni Riesci a connettere le parabole nei punti giusti Vabbè io non voglio sentire più niente Andiamo avanti Altra cosa Franco La mafia Per il fatto che gli hai rubato le auto Non si è ancora fatta sentire Nessun messaggero Nessuna persona strana Vista a destra a sinistra Figo ma di quali auto rubate vai ciancià? Dov'è che sarebbero queste auto? Quelle che hai rubato alla mafia l'ultimo giorno Che hai messo nel capanno del porcaro Quindi nemmeno lui sa che il suo capanno È occupato abusivamente con le tue vetture Figo ma quel macchino Le ho rubate dai mafiosi Erano sopra il col del panta Sì erano sopra il col del panta Perché ce le hai messe tu Eri No eri sobrio Quindi non capisco perché Figo senti un po' Hai fumato qualcosa di strano Perché cominci a dire queste cose Che non campano né in cielo né in terra Più che altro tu Franco Cosa hai fumato questa mattina? Siamo arrivati È questa la casa Oh figo sembra sia questa qua Non lo conosco questo tizio Uè mago può fumare Senti un po' Io vado avanti tu aspettami qua Che imbecille come sei sicuro Lo fai scappare Franco ma dato il precedente trascorso Io lascierei perdere le indicazioni del mago Beh alla fine cambia poco Questo mago è alcolizzato Bobby è un tossico dipendente Pesantissimo Qua però non c'è nessuno Siamo al giro dall'altra parte Mago venga anche lei Magari ci può essere d'aiuto In qualche modo Non so come perché Inutile comunque Poi non capisco il motivo Di bruciarti la macchina Non potrebbero essere stati dei tipisti O qualcuno che era invidioso Magari potresti fare un'indagine Su chi voleva comprare quelle macchine Visto che era un numero chiuso E si sarà preso male Perché tu gli hai chiamato l'ultima Fino sull'ipotesi un po' campati in aglio Dai lascia perdere Franco ma sei la pista più intelligente Che insomma Siamo riusciti a tirare fuori Fino adesso No dai ma perché Deve svaliggiare le case Ma non dovrebbe rubare le macchine Sto deficiente Oh figo lascio stare Che non sa che intraprendere Giovanni Giovanni senti un po' Ma tu per caso sai che Vi devi stare a casa Non lo so che c***o di porco Oh figa se no potevano intracciarlo Perché sarò sicuramente a lavorare Beh guarda sul campanello Se c'è scritto Anche se non ho visto nulla Non puoi chiederle al mago Anzi per l'amor di dio Lascia perdere il mago Oh figa c'è solo una persona Ti aiuta a morire semmai il porcaro Sicuramente non a far fuori un tizio Che non c'entra potenzialmente niente Dov'è sparito il mago Perché ha fatto il giro inverso Ma c'erano le scale Lo portiamo in un centro di cura Visto che era scappato da quel TSO No figa ce lo riporterei volentieri Però naturalmente mi serve Potrei sapere almeno dove andiamo Così per farvi un'idea Per preoccuparmi o meno della situazione Anche se girando con un mago scemo Già non è delle migliori Ma figa vado da me in finestra Insomma essendo capo anche della pattuglia Che gira lì attorno Conosce un sacco di persone E sa almeno che abita lì Il meno peggio forse Cioè oddio dipende Vengo mago vovò Ma tu essendo un mago Non puoi dirmi no Perché devo farmi stare prestigie Non è possibile che tu sia così inutile Li ho... li... li ho zio No figa quello in freno a mano Non ti azzardare a tirarlo Ti prendo l'attesa e te lo spago contro il cruscotto New York Clinton si calmi Che l'auto deve restare in terra Lei ricorda che lei questa la deve vendere E' l'auto attualmente più costosa E che probabilmente le... eh... come dire Le prospetta non so Insomma un futuro migliore Ti ricordo comunque che il signor Finestre È una persona molto poco paziente Quindi vedi di non farla arrabbiare Se no mi tocca censurare 40.000 bestemmie Dov'è? Ah eccolo qua Sta saldando la cosa di un... di un... cos'è un carro? Ma va che devi stare tranquillo Uè Finestre buongiorno Allora senti un po' Ma l'hai visto il p***o etnico che ti ho mandato stamattina? Ah già Mongoloide Ti sembra normale svegliarmi alle 4 e 30 del mattino Per una roba del genere Ma l'hai figa che ne valeva la pena Hai visto che è coreografia Poi hai visto che hai riprese amatoriali In mezzo alla giungla No Urlavano talmente forte Che mi hanno fatto venire il mal di testa Cosa vuoi? Ma figa mi serve per delle informazioni Sono pronto a offerti ben tre porzioni di spaghetti offerti Andata Cosa dobbiamo fare? Ma figa devo portarti in un posto Prima però dobbiamo sistemare il mago Sai non ci sta dentro la macchina Abbiamo solamente due posti Potremmo non incastrarlo in questo modo Anzi va bene così Fortuna vuole che il mago sia imbecille E non si accorga di quello che succede Ora Ah figa non risolveremo l'arca Senti un po' finestra Allora io devo sapere precisamente chi abita in una determinata casa Quale casa? Ma figa è una casa Con il tetto e con le pareti Sì ma che casa? E che è una casa? Se non è una casa ti diceva una stata Però è una casa Franco Di boia Ci possiamo calmare per favore tu Franco Dai indicazioni normali Se no qua andiamo al manicomio Non potevi segnarti il civico no Glielo devo portare per forza Potevamo lasciarlo dove era Così evitava di aprire il rosario Comunque pazienza Tanto ormai siamo arrivati Ma Giovanni Giovanni se n'è andato Il mago l'hai lasciato in macchina Ma si figa l'incastrato Senti un po' finestra Allora chi è che abita qua? Questa è la casa di Edmondo lo Zerbinaio Vende appunto Zerbini Difficile possa essere stato lui Soffre di una potentissima artrite Poi è gobbo come pochi Ma figa io quel mago l'amazzo Franco ma non possiamo scaricare un cassonetto per favore Che non serva niente Stavate uccidere una persona innocente Del quale sicuramente in futuro pagherai le conseguenze Oh figa non mi ci farò pensare Mago sei un po' Incannato un'altra volta Mi serve un nome che... Oh si si No figa non l'ammazzato Non è colpa sua Dai dimmi un nome che sia reale Dove stiamo andando di bella adesso Si può sapere O ti sta sempre indicando Quelle dita a destra e a sinistra Ma figa non lo so Si è messa a ripassare la tabella dell'uno Mago allora io dove devo andare Alla fine di questa curva A destra o sinistra Guarda che l'offerta per scaricare In un cassonetto è ancora valida eh Cioè secondo me sarebbe la best cosa che potresti fare quest'oggi Usciamo dalla città quindi andiamo nel deserto E qua la persona che potenzialmente potrebbe aver distrutto la tua auto Che poi chi se ne frega ripeto Stai rischiando di distruggere 200 mila dollari di auto Ovvero questa Ferrari Roma Per un'auto demente celebrativa del Krusty Krab Abita qua Ecco qua già potrebbe essere più sensata la cosa Però anche prima poteva esserla Invece... Oh figa sperotato che sia la volta buona Uè Mago senti un po' Ma sei sicura che sia giusto? Ma che dobbiamo far fuori che non ho capito? Oh figa pari sei la vecchia vedo Ma insomma passa le giornate piangendo e lucidando la finestra su cui si specchiava solitamente il marito Allora lasciali in pace poveretti Poi cosa ci fa Giovanni? Giovanni lei in cima che gli vuole svaliggiare la casa dal tetto? Oh figa chiudiamo questa storia e non parliamo di più che ci hanno i mani in piedi Dai Franco ma poveretta Hai fatto fuori due persone che non c'entravano sicuramente niente C'è uno qua davanti Oh si figa il figlio Ma considerando che qua si spalano ogni tre per due Sicuramente non si sarà affatto domande Uè Mago senti un po' allora ci ho preso Era questa la casa Franco io penso che per il bene di lo sento sia meglio dire sì erano loro aver fatto questa cosa basta Finito non amazion più nessuno va bene Figo Mago hai tutta una testata cosa vuol dire che non era lei Ma non ho parole dove andiamo adesso perché torni indietro Ah figo perché il Mago ha indicato una zona paleto sembra che la ci sia il reale colpevole Sì ma anche quello di prima doveva essere il reale colpevole Franco ma non lo è stato Precisamente dove sarebbe? Ah figa di fianco a quel mottele insomma al centro Come già finito l'elicottero eccetera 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 Quella è una casa di recupero per drogati Lì imparano a coltivare le pere Invece di farsele Difficile siano stati loro Oh figa Mago bufone è una volta buona che non respiri più Finestre sei tuppone Dovrebbe esserci un laccio di nylon sotto un sedile Però puoi passare con chi stragola il Mago Franco con calma prima vediamo dove ci porta questo deficiente Poi al massimo lo strangoli ok? Qua c'è il motel distrutto perfetto E la casa dovrebbe essere quella di fianco Franco fermati un attimo Il tuo Mago è fuori come un balcone Ti conviene riportarlo dove lo hai preso Oh c'è qualcuno che ragiona non l'avrei mai detto Lascia perdere sta casa con questi qua Che almeno ritrovino la via delle pere senza perarsi Mettiamola così Quindi ora dove andiamo? Ma figa non lo so Franco senti un po' è l'ultima possibilità Indicami dove si trova il colpevole della mia macchina E giuro che non ti fanno niente Ecco figa ma ci vuole una tanto perfetto E dove andiamo di bello? Ma figa dobbiamo andare all'osservatorio Ho detto che lì in cima è presente l'unica persona che è colpevole di questa cosa Ma all'osservatorio Attualmente è presente solo il presidente Come c'è il presidente? Franco non vorrei farlo fuori per stomaco scemo? No figa se la colpa è sua pagherà come ogni normale cittadino Ho detto in quanto riguarda la mia macchina Ok ti sono andata Sao la mia macchina